Buongiorno a tutti, sono Michele Fontefrancesco e sono ricercatore di antropologia culturale presso l'Università degli Studi di Scienze Gastronomiche. Buongiorno a tutti, sono Dauro Zocchi, dottorando presso l'Università di Scienze Gastronomiche di Pollenza. Oggi, più che mai, stiamo parlando di come salvare le risorse dell'ambiente, la vita sopra e sotto l'acqua. E una risposta semplice, che ci viene dalla nostra tradizione, sia legislativa sia sociale e culturale, è quella di pensare che il modo migliore sia sempre quello di allargare, estendere i parchi, le aree protette, creando zone in cui l'uomo non possa interferire con la vita naturale. Questo meccanismo, questo modo di pensare la salvaguardia, la preservazione naturale, è in fondo all'interno della nostra cultura europea e all'interno del come abbiamo istituito e pensato i parchi, come zone protette, zone antitetiche a quello che era l'uomo, reiterando quell'idea che la cultura, cioè l'uomo, fosse antitetica alla natura, cioè tutto ciò che non è umano. Questo però ci rendiamo sempre più conto che è restrittivo e confligge con quello che in realtà è la verità del paesaggio che ci circonda, dei nostri territori europei, occidentali, ma non solo con queste realtà. Il territorio è sempre abitato dall'uomo, è sempre scritto, disegnato dall'uomo e il più delle volte l'uomo è parte integrante e vive all'interno di questo paesaggio, anche il paesaggio delle zone più pristine, o quelle che pensiamo essere più pristine. Per cui estendere le aree protette non sempre può essere la soluzione, in particolare quando ci accorgiamo che quelle aree sono popolate da popolazioni, da comunità native, che hanno sviluppato la loro storia, la loro cultura, sulla relazione con quell'ambiente. Questo è centrale nell'ottica della salvaguardia delle foreste. Le foreste non sono posti senza l'essere umano, sono piuttosto posti in cui l'essere umano ha saputo trovare una complessa strategia di vita all'interno di questi ambienti, sapendo cacciare, sapendo raccogliere le risorse, sapendo trovare modi di coltivazione più leggere, meno complesse. Pensare che a questo punto, per salvare le aree, le nostre foreste, sia necessario escludere qualsiasi attività umana, compresa quelle indigene, ci porta di fronte a un quesito molto grande rispetto appunto a quello che sono i diritti di queste comunità indigene. Se guardiamo al sud del mondo, la relazione tra natura e cultura è ben rappresentata dal modo in cui le comunità indigene e le comunità rurali hanno utilizzato in un modo sostenibile per diversi secoli le risorse forestali. Le risorse forestali per le comunità indigene hanno significato sussistenza, capacità di resilienza di fronte al cambiamento, elemento fondamentale per la costruzione della loro identità culturale. Tuttavia, negli ultimi secoli, a fronte di una gestione di queste risorse non sempre attenta alle esigenze delle comunità stesse, siamo andati incontro a un'erosione sostanziale di questo patrimonio ambientale e assieme ad esso stiamo registrando la perdita di tutta una serie di conoscenze e di pratiche tradizionali che legano le comunità indigene e rurali a questo ecosistema. Diciamo, a fronte di questo trend negativo, di queste dinamiche negative, nel dibattito scientifico e nel dibattito, diciamo, delle istituzioni si è sviluppata la necessità, l'esigenza di ripensare alle modalità di utilizzo e di fruizione delle risorse forestali in un modo che fosse più sostenibile ed inclusivo per le comunità stesse. All'interno di questo dibattito, a partire dagli anni '80, si è sviluppato, diciamo, un nuovo paradigma, un paradigma che vedeva la possibilità di coniugare un miglioramento delle condizioni socio-economiche delle comunità che tradizionalmente hanno dipeso dalla foresta e conservazione della foresta stessa.
A fronte, diciamo, di questo nuovo paradigma, diverse istituzioni e organizzazioni nazionali e internazionali hanno sviluppato dei progetti volti alla commercializzazione di queste tipologie di prodotti con l'obiettivo di coniugare da una parte il miglioramento delle condizioni socio-economiche delle comunità, dall'altra la conservazione delle risorse ambientali. Tuttavia non sempre questi progetti sono riusciti a raggiungere gli obiettivi attesi e molto spesso hanno portato con se stessi degli effetti collaterali. A fronte di un ingresso di queste risorse in circuiti commerciali si è registrata una perdita di valori culturali, di pratiche di produzione, di pratiche culturali fondamentali per l'identità delle comunità, ma allo stesso tempo fondamentali per la conservazione delle risorse forestali. Ed oggi appare chiaro come il consumatore sia molto attento a questi prodotti per vari motivi. Da una parte un'attenzione che viene dal punto di vista culturale, un'attenzione che appunto apprezza la specificità come storia unica che può essere raccontata, una storia culturale, una storia valoriale. Dall'altra parte questi prodotti rappresentano anche una risorsa e un oggetto di desiderio per chi cerca nella tipicità, nella località del chilometro zero, una sicurezza alimentare altrimenti non garantita dalle produzioni di massa. Questi trend si combinano e diventano un tutt'uno che spinge all'interno del mercato quelle che sono produzioni di nicchia, piccole produzioni prodotte da comunità indigene, per esempio. Dall'altra parte rischia di essere una trappola culturale più che altro, perché di fronte a un facile successo il più semplice tentativo è quello di intensificare la produzione senza se e senza ma. Di fatto non cercando più i ritmi tradizionali, i tempi, i modi, bensì implementando nuove tecniche, iniziando a trasformare l'ambiente in modo tale da essere capaci di essere più performativi sul mercato, aumentandone la produzione e dunque anche la possibilità di esportazione, di vendita. Piuttosto la domanda è come riuscire a trovare un modo di sviluppo che si apra alle comunità garantendo a loro quelle garanzie di successo economico, di miglioramento delle condizioni di vita loro, dei produttori, delle loro famiglie, una possibilità di scolarizzazione maggiore per le prossime generazioni e via discorrendo. Per cui tutti quegli obiettivi di progresso sociale che sono intrinseci anche negli stessi obiettivi sostenibili delle Nazioni Unite. Partendo da questi presupposti, come Università di Scienze Gastronomiche abbiamo cercato di lavorare in stretto contatto con le comunità, gli stakeholder locali, nell'ottica di identificare delle possibili alternative, delle possibili strategie alternative che permettono appunto di ridurre il gap tra commercializzazione del prodotto e conservazione delle risorse locali. E in tal senso abbiamo sviluppato un primo progetto, una prima idea, una prima iniziativa di ricerca guardando al continente africano e in particolare al contesto kenyota, e in questo contesto abbiamo deciso di utilizzare, di prendere come caso studio il caso dell'apicoltura di foresta e di lavorare a stretto contatto con Slow Food Kenya e con le comunità Ogiek, membri del presidio del miele degli Ogiek, al fine di identificare una possibile strategia di differenziazione del miele e di valorizzazione dello stesso che permettesse appunto di trasmettere tramite il prodotto non solamente un valore di tipo commerciale, ma tutta una serie di valori connessi all'identità delle comunità di apicoltori. E in particolare parliamo della Mau Forest. Mau Forest è uno dei principali ecosistemi forestali dell'Africa orientale, nonché areale in cui hanno tradizionalmente vissuto le comunità Ogiek. Slow Food, in associazione con altri stakeholder locali, ha promosso un progetto mirato appunto alla valorizzazione del miele di foresta con un duplice obiettivo. Da una parte quello di recuperare e salvaguardare tutta una serie di pratiche e di saperi centrali all'identità delle comunità Ogiek e fondamentali
per la conservazione e la salvaguardia della foresta, dall'altra trasformare il miele in una potenziale risorsa economica per le comunità stesse. Quindi in questo contesto si è inserito il nostro progetto di ricerca, che è stata condotta in 2 fasi. Nella prima fase abbiamo condotto una ricerca di campo tra gli ogic della Mau Forest. Abbiamo definito di comune accordo con le comunità dei prodotti rappresentativi, dei prodotti, quindi dei mieli rappresentativi di questo territorio e partendo da questa selezione abbiamo effettuato la seconda fase della ricerca, che invece si è svolta qui in Italia, a Pollenzo, nel laboratorio di analisi sensoriale, dove questi campioni sono stati sottoposti a un panel di potenziali consumatori. L'obiettivo qual era? Quello di comprendere se la selezione dei prodotti effettuata sulla base del sistema valoriale degli apicoltori potesse avere, diciamo, un riscontro da parte del potenziale target di mercato. E diciamo che i risultati sono stati sorprendenti in questo senso, in quanto è stato possibile trovare un allineamento, un matching tra quello che erano, diciamo, i prodotti che per gli apicoltori possiedono un forte valore culturale e allo stesso tempo hanno un'importante valenza dal punto di vista della salvaguardia della foresta, e l'indice di gradimento dei consumatori. Quindi, nonostante si tratti di una ricerca preliminare che necessita di ulteriori approfondimenti, i risultati aprono degli interessanti scenari che possono, diciamo, sviluppare delle nuove traiettorie per quanto concerne appunto la valorizzazione dei prodotti di foresta, ma più in generale la valorizzazione dei prodotti delle comunità indigene, sviluppando una strategia che consenta di mantenere un forte, diciamo, coinvolgimento delle comunità locali e, per quanto possibile, un controllo delle comunità locali sul mercato stesso, nonostante questo mercato non sia più un mercato locale ma un mercato internazionale.